sono Jacopo Jax e oggi ragazzi giochiamo di nuovo su Subway Surfers. Non mi ricordavo ragazzi come si giocava, come si chiamava questo gioco. Quindi allora ragazzi, c'è posta per te, tipo che letterina, c'è posta per te, benvenuti. Ragazzi siamo in Messico, va bene. È ora di surfare per strade spaventose, metropolitane magiche, va bene. Benvenuti qua invece. Ah, ok, reclama. Wow, bella. Ok. Bello. E vediamo qua. Ok, perfetto. 100, no, 1000 monete. Ok, perfetto. Ok, allora ragazzi, devo farmi mostrare una cosa. No, aiuto, raga, aiuto, no, aiuto, ok, l'ho superato, volevo farmi mostrare una cosa ai personaggi, raga, però, aia, vi stavo dicendo, no, questa cosa, via, ok, perfetto, ok, via, ok, perfetto, mamma mia, che bello, raga, guardate, siamo in Messico, ok, la Olivia, ok, va bene, dobbiamo prendere Olivia, tutum. Ok, perfetto, non faccio il treno della, ok, il cactus, perfetto, via, ok, 1, 2, ok, no, aia, aiuto, no, aia, vabbè, mi hanno ucciso. Vabbè, allora ragazzi, ok, allora, mamma mia, dove... No, non voglio giocare, fermo, ho fatto bene ragazzi a fare questo, ho fatto bene, quindi, allora, sto usando i personaggi, come ottieni ora, ah ok, ma mi sembrava strano ragazzi, perché altrimenti, allora, missione sempre, dove cavolo si faceva? Forse qua, ok, ragazzi, ve l'ho detto che c'era qualcuno di nuovo. Ok, allora cominciamo. Allora, da qua non c'è nessuno, da qua non c'è ancora nessuno, ma ricordate ragazzi che sono sempre belli, ma mica hanno messo no, pensavo che, vabbè, va bene ragazzi, questa c'era, non mi ricordavo che se c'era, no, questa c'era, questa non c'era, wow, guardate che figa, wow, Alicia, bene, Alicia. Poi c'è Eddie, vediamolo, mamma mia che bello, pure un vampiro, Poi Manny, che bello, oh, guardate che bello, uno scheletro. Poi abbiamo la zombie che ovviamente ha tanti occhi, però non ha un altro costume. Poi abbiamo Tony, questo qua, è bello. Poi abbiamo questa Sofia, è bella, mi piace. Poi, eccola ragazzi, questa si chiama Olivia, quindi ragazzi abbiamo già trovato la O, quindi vuol dire mica dobbiamo trovare Olivia, no? Poi abbiamo questa e poi questa. Poi abbiamo Scarlett, con i... come si chiama? Con i pipistrelli. E poi abbiamo, guardate che bella. E poi abbiamo l'ultimo, questo qua, che abbiamo Teflon, vabbè. E poi, eccoci ragazzi, queste non me l'ho fatto mai mostrare, ma sono le tavolette. Quindi, ok. Facciamoci un'altra partita. Ok, su Messico pure, Messico, vai. Ok raga, perfetto. Ok, io mi prendo uno di questi, vediamo che succede. Corro di più? Ok, va bene. Bene, aiuto, corro super veloce. Yopl, ok, perfetto. Ok, 1, 2, aia. Vabbè, ho capito, vero ragazzi? Abbiamo una chiave. Va bene. Ok, eccola L. Mancano 3 lette e 3. No, 1, 2, 3. Ok. Ma vabbè, ho capito, ma sempre. Ma due. Vabbè, ma sto facendo vite proprio di TTT. Ok. Perfetto. Ok. Ok. 1, 2, 3, 4 e 5. Poi 6, 7, 8. Ok. 9,
10, 11, 12, 13 e 14. Punteggio. Vabbè ragazzi, ma siamo davvero bravissimi. Quindi ragazzi, io dico che finisco qui. Quindi ragazzi, se vi è piaciuto il video lasciate molti like. Secondo, iscrivetevi al mio canale San Crazy. Iscrivetevi terzo, attivate il mio campanello. Ci vediamo al prossimo video di Subway Surfers. Ciao! Attenzione, c'è una bambola. Attenzione, una bambola e mi fermo. Ah, ok, così si ferma. Wow, bello, bello.